per la giornata Summer Cup, Ammers contro Schema 3 2 a 1 risultato a favore degli Schema 3 andiamo da qualche protagonista, manco, manco, state perdendo, protezione secondo tempo che cosa ci aspettiamo? vinciamo tranquillamente, vincete tranquillamente, va bene, va bene, in bocca al lupo allora andiamo da qualche protagonista schema, Gianni vieni qua, state già da 2 a 1, nel secondo tempo gestite, affondate, cercate di copiervi, morite e basta ma siamo tutti morti, Zanzara serve lo spray Zanzara, va bene, in bocca al lupo del secondo tempo siamo qui con Palmieri, manco, partiamo da Palmieri, migliore in campo nella partita tra Ammers e Schema 3, 3 a 2 risultato sconfitta per voi naturalmente Palmieri, non hai segnato se non sbaglio? no, non siamo giocati però migliore in campo, perché la giuria ha scelto te, nonostante la sconfitta, ha preso come migliore in campo? vabbè, diciamo quello, la nostra scuola ha giocato abbastanza bene, ci siamo difesi bene, ci siamo tutti in contropiede tutto perché penso per dirlo con lui, che è un grande giocatore, un po' fallosi, tutti e due sì, davvero, davvero siamo un po' arrabbiati, di nuovo facciamo quasi, c'è settimana sì, così vi piace, vi piace speravamo di vincere, perché dopo la vittoria con circa i capi, l'ultima volta eravamo tutti casati casati, invece l'hai d'accappato, con Manichini e l'anzata, purtroppo è andata così va bene, dedichi a mi gollo e ti lascia male, che non hai fatto, dedichi a mi la prestazione e il gollo che non ho fatto, dico alla mia ragazza, che mi sta aspettando a casa come si chiama? Alessandra va bene, ciao Alessandra, ciao a Palmieri, ci vediamo alla prossima grazie manco, passiamo a te, una vittoria che vi proietta adesso in quale posizione? eh, credo, non lo so, non so risultati che dalle altre squadre, però penso nei piani alti nei piani alti, insomma, quanti goli hai fatto? due due gol, dedicami gol e ti lascio andare sì, dedico gol sempre a Corinne sempre a Corinne, la solita sì ok, va bene, allora ci vediamo alla prossima, ciao ok, grazie